ciao come va che bello mi piace è bella calda calda è calda calda fuori fa fresco e dentro il volente ciao maricuccia stai nuotando ciao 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 e andiamo a mettere anche noi quella terra ok è stancata è una delle fassade Sembrate fantasmi E' proprio divertente Mamma ancora Ma Eva Mamma Ciao Sto facendo la polizia di Pito a mare Sì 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.